Tu non sapevi che oggi è il giorno del contrario? Davvero? Sì Sei scemo? No Sei scemo, non è il giorno del contrario? Ti ho fregato E tu quanti anni hai? Undici Hai undici buchi del culo Tira il ditto Vabbè Mi stanno piegato addosso Cola, pepsi, cola o su duro o fanculo Hai una gomma? Sgomma? Prova, devi dire franco Franco Bollo E il mio? Adivo, arrivo E il mio? Sì Pronto? Pronto? Ciao, ciao Ciao Sì, dimmi Non ti conosco Ma so che più la casa tua succede questo In fatto non ve ne compro più Non ve ne compro più Mi sono stancata di buttare soldi inutilmente Per voi Per voi Prima mi chiedete la frutta E poi non la mangiate Si fa cattiva E la devo buttare Per colpa vostra Che mi dite Compra la frutta Cioè Che poi basta togliere il pezzo qua cattivo E la potete mangiare No Invece dovete buttare tutto Perché voi siete viziati E mi fate buttare tutto quanto Basta Io non vi compro più nulla Nulla Ricordatevelo E non mi chiedete nulla Non mi chiedete nulla Basta Ciao Ciao E tu chi sei? Sono Ma cosa stai facendo qui? Sono in vacanza Anche io sono venuto qui Per Con i miei genitori Cioè Perché c'è la piscina E mio papà mi fa andare Anche nella qua alta No? Si Perché sono grande ormai Vai da mamma Non mi chiedete No, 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 no You saw me standing alone Without a dream in my heart Without a love of my own Little moon You knew just what I was there for You heard me say a prayer for So